Voglio scopare, e io voglio fare l'amore. Scopare il mezzo, frà, si lascia. Questo qui è stato ordinato con la mia carta di credito in internet. Cosa vuol dire? Qua la frizione è giù? La frizione è sempre giù quando cambia. Ma sei sicuro che puoi prendere la patente? La frizione è giù? La frizione è giù! Si chiama timidazza delle kiovene.